Oscar Lazzaroni Secondo, vedi Ecco Se piove là, vede dietro qualcuno Ecco Oscar Lazzaroni E' Gafforini, ma Gafforini è fuori gara E' un professionista Ecco ancora il fuggitivo Perché in gara c'è Guarda, guarda che non arriva nessuno In gara c'è appena Oscar Lazzaroni Gafforini è un professionista Ecco qui il fuggitivo Ancora Oscar Quanto facciamo Quanto facciamo Dove c'è quel bar Che sembra Perfetto Ancora Oscar Sta facendo la gara Da solo Da solo Da solo E' andato in fuga Quasi dalla partenza Erano in due con Gafforini Ma Gafforini è un professionista A tre chilometri All'arrivo si è spaccato E continua Continua la sua gara solitaria Ancora ancora da solo E' andato in fuga Sin dalla partenza E' andato in fuga Ancora due chilometri All'arrivo Non si vede nessuno all'orizzonte Allora dove vanno? Eccolo qui Oscar E' un grande atleta Un grande scalatore Altretto três Sistica in transito, attenzione! Eccolo qui. 800 metri, Oscar l'uomo solitario. Ecco siamo sull'aspera, si è giù in Armani. Tratto molto impegnativo, attenzione all'acqua, molto impegnativo, attenzione all'acqua, eccolo qui, è stato sulla destra, si si, mi sa che vedo il secondo, mancano 500 metri, 300 metri dall'arrivo, arrivo solitario, attenzione, sta arrivando il primo, attenzione! Ecco siamo quasi all'arrivo, ci siamo eh, ci siamo sotto. Eccolo qui Oscar, ha fatto la gara da solo. Piazza, piazza che chiamo in macchina! Albaramodoro! Eccolo qui! Bravo! Buon amore! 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 Ecco Diego, Diego Fenaroli Domenico Cagliati